Un nuovo pack opening di ben 350.000 crediti Come ben sapete, oggi è uscita la squadra della settimana numero 22 Ora ve la faccio vedere Eccola qui, troviamo un ottimo Depay La versione seconda in forma di Aubameyang Un ottimo Shurl, un ottimo Mertens e un ottimo Busquets Oggi cercheremo la fortuna, sperando di trovare almeno loro Partiamo subito con il primo pacchetto Saltiamo Grand Quist Schifo, schifo Conserviamo tutto nel club Vendi tutto Come sempre, vi rinnovo l'invito a passare da Vipcoin FIFA se volete acquistare i crediti Con il codice sconto malati15 avrete il 4% dei crediti di più Apriamo un altro pacchetto E' tutta merda La fortuna non è con noi Terzo pacchetto Penso che perdere il conto come sempre Saltiamo Ma che schifo è Nemmeno un giocatore raro Assegniamo tutto automaticamente Andiamo subito con il quarto pacchetto Dai Team Howard Dai Almeno una gioia Corea e Sant'Ona Vabbè, almeno abbiamo trovato un giocatore rare Anzi due Partiamo subito con il quinto pacchetto Dai Grizz Dai Grizz Se dà c'è una gioia Cacaua Almeno uno sarà io Tanto Va sempre in merda Dai cazzo dai Andiamo col sesto pacchetto Attenzione Schifo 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 Apriamo subito un altro pacchetto Dai Gonzalo Dai Almeno un po' di fortuna Portacela tu Dai Bomber Che schifo Che schifo Sono negato in termine di fortuna ragazzi Apriamo subito un altro pacchetto Già ho perso il conto Saltiamo subito Diabate Mamma mia Devo andare a Lourdes a piedi Per trovare qualcuno Apriamo subito un altro pacchetto Pipita La divisa dell'Arsenal Ma Almeno chiedo un giocatore Sopra gli 80 Non mi voglio sbilanciare 89-90 Però che cazzo Dai Attenzione Schifo Non troviamo un giocatore Andiamo al negozio Torniamo dietro Entriamo di nuovo Proviamo un po' di scaramanzia Attenzione Hazard Hazard Smalling Autore di una torpetta Proprio questa sera Con il Manchester United Avriamo subito un altro pacchetto Dai Lionel Dai Regalati da solo Lionel Pastore Ragazzi Questa sera La fortuna Non è con noi Dai team Dai Dai Howard Mamma mia Ragazzi Non stiamo trovando Magari alla fine Scoliamo Speriamo Dai David David Disti Ma ragazzi Sono senza Dai Dai con Dai con giallo Dai con giallo Non lo schifiamo Non lo schifiamo Schifiamo Okazaki Ragazzi Questa sera È nera Dai Antoine Griezmann Mamma mia Mamma mia Aperti già 100.000 crediti E il più forte È stato Shinikagawa Davvero Uno schifo Enorme Dai Lionel Dai Ragazzi Ragazzi È straordinario Non si trova Un cazzo Facciamoci un po' In giro delle pagine Andiamo nel negozio Dai Eden Dai Eden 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 Due Argentuni In un pacchetto oro Troviamo gli argento Mamma mia Dai David Dai David Bella questa divisa Conserviamo tutto nel club Ragazzi è straordinario Perché non troviamo un giocatore Oro raro Dai Ti ma guardai Honda È soldato Va bene così Almeno abbiamo trovato qualche raro Dai Hazard Dai Mamma mia È meglio che mi sto zitto Andiamo subito con il prossimo pacchetto Messi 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 Jonathan Che voglio dare una mia buona guarigione Perché ha finito Con un infortunio Ha finito la sua stagione Ma lo stesso Non vale un cazzo Sempre con noi divino Sempre con noi Dai Griez Dai Griez Con Doc Bia Es Zlai Sza Lai Come si dice lui Scusate la mia pronuncia Ragazzi Aperti 200.000 Crediti E non abbiamo trovato Un cazzo Un emerito Cazzo Alaba Gerrard Neanche Starry Gerrard Grande capitano Ma non vale un cazzo Nemmeno tu Dai Messi Dai Messi Regalaci una gioia Lo stemma del Galles Ma voglio trovare Bail Non lo stemma del Galles Ed è un negozio Eden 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 Merda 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 Giusto per provare Voglio aprire un pacchetto Da 5.000 Magari siamo più fortunati Saltiamo No Sempre la stessa Merda Ritorniamo con i nostri pacchetti Da 7.500 Team Award Team Award Questo non lo guardo Questo non lo guardo Questo non lo guardo Muslera Schifo pure tu Dai Team Di nuovo tu Ormai Sei il nostro predestinato Non ci fai trovare un cazzo Non ci fai trovare un cazzo Esperimenti Facciamoci un giro Lionel Messi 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 Regalati Messi Mamma mia Mamma mia Questa squadra della settimana Non porta bene Facciamoci un giro Di nuovo Nella schermata della settimana Ma io voglio Pure solo te Ma pure te O tu E' un qualcosa di straordinario Non si trova un cazzo Attenzione Questo me lo sento E' il pack di Aubameyang Inan Ragazzi Lo ripeto E lo ripeto Fino alla fine Del pack opening Non è serata Andiamo con Hazard Hazard Portaci Mertens Brasile Lo stemma del Brasile Dai Messi Dai Messi Almeno tu Ragazzi Sono senza Parole Nemmeno un giocatore Che superi 5.000 Crediti Questo mi giro Dai pipita Dai pipita Dai pipita Ragazzi Non guardo Dai pipita Ma che schifo Che schifo Ultimi Ultimi Undici No Sì Ultimi Pack Adesso Ti apriamo Di Zuba Non ho nemmeno voglia Di commentare Lo schifo Che sta uscendo Dai team Dai team Howard Team Howard Casco E Cilices Ragazzi Non va bene Non Va Bene Dai Hazard Dai Hazard Matic Matic Il giocatore Più forte Trovato finora Matic Davvero Abbiamo sprecato 350.000 Crediti Sempre non Sperando La botta Di quello finale Zan Everton Santos Dovrebbe Valere qualcosa Poi dopo Controllo Siamo arrivati Davvero Agli ultimi Pack Attenzione Hazard Hazard Scudero Un altro Pack Dai Howard Dai Howard Remy Stranissimo Ultimi Quattro Pack Gonzalo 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 Ragazzi Questa Non è La mia Serata Non è La mia Serata Niente poco di meno Che il più forte È stato Matic Su 350.000 Crediti Matic Smalling Di nuovo Salvio Non va Non va Non va Bene Ultimi 3 Pack Dai Hazard Mi viene Da piangere Davvero Mi vengono Lacrime Gli occhi Ultimi 2 Pack Sperando Sperando Nella botta Di culo Finale Dai Mille crediti Ma Li buttiamo Davvero Nel Gabinetto Ultimo pack E poi ci salutiamo Ragazzi In una serata Davvero Negativa Dai Un'ultima botta Di culo Dai No No Non è Possibile E ragazzi Anche questo Ultimo Anche questo Nostro Pack Opening È finito Come sempre Vi rinnovo L'invito A passare Da Pipcoin FIFA Se volete Acquistare Crediti E con il codice sconto Malati15 Avrete il 4% Di crediti in più Noi ci vediamo Al prossimo video Bella